Fiosse, Fiossi, bentornati sul canale e benvenuti in questo nuovo video. Dove siamo oggi? Siamo in Val Fiorentina e siamo alle spalle di quello che dovrebbe essere lo schienale del Caregon del Padre Eterno, ovvero del Pelmo, che è qua dietro. Il tempo è un po' nuvolauso e oggi andiamo dove? Esattamente intanto andiamo verso Rifugio Città di Fiume, passeggiatina tranquilla oggi e poi magari proseguiamo. Qui c'è un ottimo parcheggio da arrivare presto perché i posti non sono tanti, ma sapete già, probabilmente avete già visto. Simone, dai che andiamo, go go go! E da qui parte subito una bella strada bianca che ci condurrà fino a Città di Fiume. Oggi siamo in compagnia, ovviamente c'è il mio amore, poi c'è Riccardo, il giocoliere col cappello, e la Giulia, e niente po' di meno che la Lola. Andiamo a vedere, trovare un po' di mucche. A 20 minuti dalla partenza si arriva direttamente a Malga Fiorentina, metri 1799, da qua si può scendere anche e andare verso il Rifugio Aquileia. Guarda qua. Sì, è brava. Ma forse senza tenda, la tenda sì. Ti leggo la mascherina bianca. Il yak si sono? Tutto nuvolo e in 45 minuti e 230 metri di dislivello siamo già arrivati al Rifugio Città di Fiume. Ovviamente, come tutti i posti più turistici degli altri che si rispettano, fazzoletti per terra ovunque. Donne, siccome siete voi quelle che usate i fazzoletti per asciugarvi la papussa, ve li mettete in tasca, dentro su un sacchetto, non li buttate per terra, perché comunque il fazzoletto di carta ci vorrà 10 anni ora che si biodegrada e comunque non è bello vederli, anzi fa proprio schifo. Adesso ovviamente non ci accontenteremo di restare qua a Città di Fiume, sicuramente continueremo. Qua comunque c'è un bivio che prendendo verso destra si può andare verso Passo Staulanza e poi da lì andare a vedere le impronte dei dinosauri, andare al Rifugio Venezia e via via via. Ma questo magari lo vedremo in un altro video. Da lì sotto c'è un altro sterminio di cartelli con varie destinazioni e siccome le donne non si fidano della mia idea devono andare per forza a controllare i cartelli, quando noi molto semplicemente continuiamo sulla strada bianca e saliamo su in direzione Malga Prendera. Poi ognuno ha le sue idee, ma poi non dite che non vi avvisino. Teoricamente sì, io la penso che o tutti a guinzaglio o tutti senza guinzaglio. Ovviamente i cani da pastore non è che possono stare a guinzaglio, quindi bisogna regolarsi di conseguenza. Un po' si sta aprendo qua, guarda che bello. Una cosa che non mi era mai successo di trovare sono questi blocchi di sale da far ciucciare per le mucche. Cioè, ce n'è uno qua, uno più là in fondo. Prima volta che li vedo in montagna così. Forse magari da queste parti qua c'erano già, ma non essendo mai passato. Adesso noi proseguiamo giù per di là e nel frattempo, come ho detto prima, si sta aprendo il cielo. Arrivati a questo punto si apre una bellissima visuale
Qui c'è il gruppo della Rocchetta e varie rocchette con vari nomi che si aprono di là. Là in cima, quello lì è il becco di Mezzodì. E di qua c'è il Col Duro, se non sbaglio. E se mi sbaglio trovate tutto quanto su Google. Il triangolo no, non l'avevo considerato. Sporcaccioni, guarda, sve fe mal. Ste buoni, che ne sei partute de patata. Comunque un'oretta e 260 metri di dislivello positivo in più. Arriviamo al cospetto di questa parete rocciosa e lì in fondo c'è Malca Prendera. La Giulia in mezzo, ma c'è Malca Prendera. Birretta con le mucche. Tac. Cin cin. Sì, un po' di mandorline. Allora, vista la massa che sta arrivando, abbiamo fatto un po' di tappa rifocillante. Adesso andiamo verso il Mondeval, dove andiamo a vedere la tomba paleolitica dell'uomo di Mondeval. Quindi partiamo da qua e andiamo verso su. Allora, quella a sinistra è Cima Ambrizzola e quella a destra è Campanile di Federa. Così sembrerebbe, secondo quello che ho capito dalle cartine. Al fondo di una lattina. Arrivando da Forcella Col Duro, giungiamo a Forcella Ambrizzola. Lì in fondo si può vedere il lago del rifugio Croda del Lago. E adesso noi continuiamo giù di qua alla ricerca della tomba paleolitica di Mondeval. Beata lei che si può buttare nel torrente. Spitz di Mondeval. Allora, scendendo da Forcella Ambrizzola si prosegue sul sentiero 436, che è lo stesso che poi vi ricollega al Passo Giau, su per di là. Trovate la segnaletica, sito archeologico, sepoltura mesolitica, uomo Mondeval. E è praticamente quel sasso lì in fondo lì. Adesso noi andiamo a vederlo e a mangiare un altro paninetto.
Eccoci arrivati al cospetto della residenza o quantomeno della tomba dell'uomo di Mondeval. E l'hanno ritrovato qua sotto con tanto di vestiti, attrezzi e robe varie. Ne ringraziamo l'uomo di Mondeval per averci concesso questa sosta presso la sua abitazione e ovviamente sempre lasciando pulito. Ritorniamo verso il rifugio Città di Fiume, ma per evitare di fare la forcella un'altra volta ho pensato di fare la circumnavigazione del Monte Colduro e vedere di ritornare alla casera Prendera senza magari rischiare di perdersi. Vediamo se riusciamo a fare il giro. Sì, nel frattempo il cielo si è aperto e si fa vedere anche il Civetta. Allora, per essere chiari, il sentiero alternativo è una traccia, oltretutto segnata, tratteggiata sulla mappa in GPS, e quindi sì, seguite la mappa perché non ci sono segnali di niente, però andiamo in una scoperta, c'è una traccia abbastanza segnata. Guarda che panorama. Smentito, bollo rosso, quindi siamo sulla via giusta. Alla fine, cambiando giro, si vedono robe di più. Sotto là ci sono tutte le piste di Pescul, piano di Fertazza. Spostandoci di qua c'è il Col dei Baldi e via andare. Tutto cambiando visuale, tante volte capita di fare nuovi incontri, tipo mirtilli. Qua, giusto qua, c'è un mucchietto di piante di mirtilli, quindi all'occhio quando passate, che se li trovate potete mangiarli. Cose che dal sentiero principale non trovi: mirtilli, laghetto, sta piana qua verde bellissima. Spatapam. Ah, ma l'hai segnato ora. Eccoci qua che rincrociamo la strada che porta a Maiga Prendera, che è poco su là. Quindi, che dire, approviamo e consigliamo questa variante, anche solo per il fatto di cambiare le visuali e non fare lo stesso giro dell'andata. Poi se avete il culo di trovare i mirtilli, le marmotte, il tempo passa anche molto più veloce. Fiossi, siamo tornati alla macchina sani e salvi. Vi faccio vedere il retro del Pelmo, che questa mattina era coperto di nuvole, ma non farò qui la chiusura del video, aspettate ancora un po'. Ciao! Fiossi, finiamo il video in pasticceria Pecol. Grande buffata. Qua che c'è torta, frutti di bosco, yogurt, coppa yogurt. No, il caffè non prendo. Senza caffè, no caffè. Morale della favola, abbiamo fatto 17 km e mezzo per 800 metri di dislivello e anche più forse. Un gran bel giro. Chi che sporca resta una merda, perché trova un sacco di fazzoletti per terra, quindi siete voi donzelle, perché gli altri uomini non usiamo i fazzoletti. Iscrivetevi al canale, non l'ho mai detto oggi, iscrivetevi al canale. Ci vediamo la prossima volta. Ciao Fiossi, ciao Fiossi! Molto leggero.